E' da un'analisi superficiale, quando ti fermi a metto in benza, mi metti dieci, apri, no? Fai apri. E stai già così. Secondo te sto male? Secondo te sto pieno? Eeeh, guardi che... E l'ho preso un altro. E sono pezzieri. E vuol dire che è tutto a posto. Vuol dire che stai carico, vuol dire che stai pieno. Ma paradigio, stai male. Accendi, mettiamo arriva. Debrai e paraccia. Secondo te sto male? E' da te sto pieno? Viva la vita, tutta la vita, bella mettendo. Cerco solo e scegno più. Mi metto il pieno e sei già pieno. Ha-ha! Ha-ha! Fire! Fire! Fire!